musica Grazie a tutti. In avvenire. Avete visto che ci teniamo in corpo anche la fame e tolleriamo i furti che ci fate. Noi oggi abbiamo deciso di spezzare le vitrine che stanno fra noi e il pane. Abbiamo visto le case che si possono abitare, mentre noi stiamo in dieci in un canile. Oggi siamo tutti decisi, le occupiamo, siamo stufi di tane e di covidi. Abbiamo visto se non ci date retta, se chiediamo di aumentarci la paga per campare. Oggi siamo tutti decisi, togliamo le fabbriche che noi facciamo andare. Abbiamo visto che del governo ci si può fidare come si fida in un bugiardo nato. Oggi siamo tutti decisi, governiamo da soli se vogliamo migliorare. Visti i fucili e i cannoni minacciosi, oggi abbiamo deciso di reagire. Meglio è morire che vivere in miseria. Meglio andarsene da forti che soffrire. Abbiamo visto che ascoltate la voce del cannone, un'altra lingua, voi non la capite. E allora non ci resta, a male estremo, estrema soluzione, che puntarvi il cannone sulla testa. Even if you keep threading us with rifles, and with all your cannonballs. Living as a beast altogether, we decree, even worse than dying it is. Non ci resta, non ci resta, non ci resta, non ci resta.